Musica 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 E compreremo la skin di Carl Carl speicolato Musica Come avete visto ho costato tante gemme E io ne ho scioppate trenta Soltanto Siete pronti? Tre Due Uno Comprata Carl speicolato Andiamo a Selezionare la skin Guardate quanto è bello E per provarla la provremo in sopravvivenza In due Lancia un Una chiave E' di troppo bella Non Lo Vogliamo Up Chiss-a C'è un'altra cosa? Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì.